qualche quarto. Cominciamo quindi con il Weimaraner. Setter irlandese rosso e bianco. Setter Gordon. Grifone Cortas. Brac Bleu de Vergne. Wisla. Dratar. Bracco italiano. Bracco ungherese a pelo duro. Spinone italiano. Kleiner Musterlander. Cane da ferma tedesco pelo corto. Setter inglese. Setter irlandese. Bracco francese di tipo Pirenee. Pointer inglese. Settimo raggruppamento, razze selezionate per la selvaggina da penna, splendidi compagni di vita, razze caratterizzate mediamente da un carattere remissivo perché devono lasciare la preda al conducente, una nota di particolarità per le razze tedesche che devono essere anche in grado di difendere lo zaino del proprietario. Resteranno con noi, preselezionate dal nostro giudice, Amedeo Bottero, Weimaraner a pelo corto, Bracco italiano bianco e arancio, Wisla a pelo duro, Spinone italiano roano marrone, cane da ferma tedesco a pelo corto, setter inglese. Un grande applauso agli altri migliori di razza del settimo raggruppamento. Da Weimar, città tedesca e dall'area circostante a questa città, proviene questa razza che è praticamente, semplificando, un bracco tedesco con una doppia diluizione del colore, per cui colorazione sarebbe Isabella in italiano, in inglese viene definita lilac, per gli appassionati di genetica B piccolo, B piccolo, D piccolo, D piccolo, sugli alleli del colore, una razza da ferma, una razza utilizzabile anche per attività quali l'agility, la ricerca, compiti di utilità, vista la buona addestrabilità. Bracco italiano può essere definito un po' come il progenitore di tutte le razze di ceppo bracco. Caratteristico il trotto allungato, razza amata e ritratta da vari pittori, famosissimo il dipinto di Ligabue che ritrae questa razza. Il cane d'oro dei Magiari, la popolazione originaria dell'Ungheria, e il bracco ungherese, lo vediamo nella variante a pelo duro.
Anche in questo caso la grande addestrabilità della razza lo vede impiegato in vari compiti anche di utilità sociale. Spinone italiano, l'abbiamo conosciuto poco fa parlando di razze italiane, lo vediamo con il mantello roano marrone. Cane caratterizzato da un'ossatura molto pesante per la taglia, ma da un'atleticità che lo porta ad essere un ottimo trottatore durante l'azione venatoria. Dalla popolazione di Bracco presente in Germania, parliamo dell'Ottocento come anni, grazie all'immissione di sangue spagnolo e italiano e grazie alla rigorosa selezione portata avanti in Germania, è stata selezionata la razza del Bracco tedesco, cane da ferma tedesco a pelo corto, conosciuto anche come Deutscher Kurzhaar, una razza polivalente, specializzata come tutti i cani da ferma della selvaggina da penna, ma in grado di svolgere svariati compiti. La prima razza come numero di cuccioli iscritti ogni anno in Italia è il setter inglese, una razza caratterizzata da un carattere molto dolce, da questo elegantissimo mantello setoso, una razza che oltre a essere un ottimo ausiliare nell'arte venatoria è anche uno splendido compagno anche quando adottato in età adulta. Invito sul podio per la premiazione il consigliere ENCI Giancarlo Passini, che ringraziamo per essere qui con noi. Terzo posto per setter inglese, lo vediamo nel mantello Orange Belton. Secondo posto per Deutscher Kurzhaar, cane da ferma tedesco a pelo corto. Suo. Kurzhaar. Vince il Bracco italiano bianco e arancio. Passati da dietro il numero. Complimenti.